devo chiudere perché è finita l'ora d'aria. Ciao, ciao. In giro per i teatri d'Italia abbiamo fatto un piacevole incontro. Franco Neri, in giro col tuo spettacolo, un viaggio in Italia, perché mi sembra di capire che tu parti dal nord, arrivi al sud, poi a ritroso torni su. Sì, è un viaggio dove si mettono a confronto i due modi di pensare, i due modi di vivere, prendendo in giro un po' se stessi e un po' dove io attualmente vivo. Cioè faccio questo parallelo tra nord e sud nel mio spettacolo. Ma io dico, mi sta bene la raccolta differenziata, ma i contenitori, i bidoni per la raccolta, mettetemeli sotto casa, tutti sotto casa, perché se differenziate, differenziate per tutto. Non mi puoi mettere carta, vetro, organico sotto casa e la plastica 8 clone. Franco, però io ho sentito che c'è anche un... ci sono altri progetti nella tua vita artistica, ma non solo. Sì, va bene, nella mia vita artistica, come tutti gli artisti, bisogna... io non mi reputo un artista, io mi reputo un operaio dello spettacolo, seppur specializzato, ma un operaio dello spettacolo. Io penso che ci sono dei momenti dove uno deve crescere. Crescere non vuol dire continuare a fare sempre la stessa cosa. Si può fare la stessa cosa, bisogna... farla diventare più grande, evolverla, cioè vuol dire non rivoluzionare, ma non rivoluzionare quello che stai facendo, ma bensì dare delle cose al pubblico che ti possano vedere e valutare anche in un altro modo. La nonna, si muove il dettino davanti alla frase, era lo scippo io. Cazzo, era maturo, non sei dentista, fate cazzo togli. Figura del comico, io ringrazio la televisione, perché la televisione mi ha dato la possibilità di entrare dentro le case in un modo molto veloce, di farmi conoscere da tante persone. Io mi do molto quando sono sul palco, perché quello che racconto lo vivo, ma non lo vivo perché l'ho vissuto in prima persona, lo vivo perché se tu ci credi in quello che racconti, chi è sotto respira la stessa atmosfera. Vi aspetto, grazie, vi voglio bene, si può dire? Certo. In bocca al lupo. Crepi. Ciao.